Storica novità, a Castellaneta nasce una nuova farmacia. Grazie ad un concorso bandito nel 2012 che ha ridotto il numero di abitanti per farmacie, in Viale Mastrobuono è partita la nuova avventura della farmacia Totaro. Le dottoresse Katia ed Elisa, calabresi di nascita ma orgogliose di essere diventate castellanetane d'adozione, saranno liete di accogliere la nuova clientela in un ambiente luminoso, moderno e funzionale. Lo faranno mettendo a disposizione la loro pluriennale professionalità, offrendo servizi particolari ed utilissimi, come la consegna gratuita del farmaco a domicilio, la misurazione di pressione, il controllo giornaliero di glicemia, colesterolo o trigliceridi o un ampio ventaglio di farmaci e parafarmaci. È fortissima l'emozione, l'abbiamo desiderato tantissimo vincere una farmacia, adesso che si è realizzato ci sembra quasi inverosimile, non ci sembra reale, eppure... Nonostante tutte le difficoltà, tutti gli imprevisti, eccetera, ci siamo riusciti e siamo molto contente di questa cosa. E siamo state invase da piante e oggetti, sono veramente siete stati tutti accoglienti e deliziosi. Non possiamo aggiungere altro perché insomma siamo fuori casa eppure ci state facendo sentire come a casa, il calore e l'affetto che insomma vi contraddistingue. Grazie a tutta la popolazione, veramente. La neonata farmacia Totaro è specializzata in farmaci e parafarmaci sportivi, omeopatia, fitoterapia, nutriceutica ed omotossicologia. È operativa da mercoledì 14 settembre ed è già pronta per il suo primo turno festivo previsto domenica 9 ottobre. Nella serata inaugurale di sabato sera in molti hanno potuto già scoprire e apprezzare i servizi, la cortesia ed i prodotti della nuova farmacia Totaro. Chiunque non avesse ancora avuto la possibilità di farlo può recarsi in Viale Mastrobuono, Palazzina Viola, al Civico 54, tutti i giorni feriali dalle 8.30 alle 12.30 e dalle 16.30 alle 21. Per ulteriori informazioni 099 844 1311 o farmaciatotarosas@gmail.com. A Castellaneta la nuova farmacia è donna, benvenuta a Farmacia Totaro.